momento migliore per andare in montagna con una MC20 nuova di pacca con gomme estive, ma non ho resistito al richiamo della montagna come al solito e l'ho portata lo stesso. Il colore ci va alla grande. C'è ancora neve, ovviamente a terra è un disastro e le gomme estive non ce la fanno, ma la macchina si è già presentata al meglio e le credenziali sono superlative. È piena di novità e di caratteristiche uniche, quindi partiamo dalla più avveniristica, importante e innovativa che è il motore. Quando è stata annunciata si è parlato di un V6 biturbo 3000 e tutti quelli come me hanno iniziato no, solo un V6, perché? Invece devo dire che il motore ovviamente è leggerissimo, ha una schiena di coppia e un'erogazione clamorosi, 630 cavalli imbizzarriti, ed è il vero termine da usare in questo caso, perché la macchina, complice il fatto che oggi, come ripeto, con le Bridgestone estivissime semi-slick la macchina non attacca, e il fatto che il motore sia così tanto feroce, perché lo è, la rendono un oggetto strano da usare così. Perché partiamo dalla primissima caratteristica della macchina: è una GT, o meglio ha le fattezze di una supercar e le prestazioni di una supercar, ma starci dentro ti porta via di brutto. Starci dentro ti dà la sensazione di una macchina da lunghi viaggi, da subito è comoda, è amichevole fino a che non dai gas, poi il motore è tanto cattivo. Quindi subito due esperienze agli opposti, diciamo così: super comoda, facile e amichevole, ma appena schiacci il gas diventa un demonio ed è difficile anche controllarla con queste gomme se non fa perfettamente caldo. Strada totalmente devastata e sconnessa al massimo, le sospensioni fanno spavento, sono clamorose, sta sulle verticali in un modo che fino a ieri era abbastanza impensabile per questa categoria di macchine, e invece qui è il caso di dire il futuro è qui. E se c'è una cosa che io davvero non vedevo l'ora arrivasse nell'ambito delle auto sportive nel futuro, tutto il resto mi impaurisce un po', ma questa è una cosa che non vedevo l'ora arrivasse, è proprio questo: poter andare così su questa strada. E vi assicuro, voi non la vedete ma è distrutta, cioè la classica strada di montagna dove nevica e si spacca l'asfalto, la MC20 ci sale sopra e ti dà tutta la motricità che le gomme ti permettono. Chiaramente quella è la massima che hai. Ricordiamoci che tutte queste supercar, tutte queste supereroine alla fine della fiera devono scaricare a terra attraverso 4 fazzoletti di gomma e purtroppo anche se sono grandi questi fazzoletti restano tali, quindi Allora, torniamo al motore a bomba, ed è una bomba perché il Nettuno, così l'hanno chiamato, ha un sistema molto innovativo per le macchine stradali di precamera di scoppio di combustione con una candela extra che praticamente si aggiunge allo scoppio normale della candela come su tutti i motori termici e prescoppia nel cilindro una combustione aggiuntiva che anticipa la combustione reale vera e propria e le lascia un surplus di potenza che è ovviamente la differenza tra il Nettuno e un altro V6 biturbo. Quindi attenzione a paragonarla con altri motori di pari cilindrata o cilindrata simile e numero di cilindri simile, perché qui la differenza è veramente tanta. La cosa buona e anche molto in linea con i tempi, che diciamo è un po' la raison d'être di questa macchina, è in linea con i tempi, è il fatto che questo sistema di doppia camera di accensione, diciamo così, o meglio camera di combustione aggiuntiva, è utilizzato dalla vettura soltanto quando serve. Andando per esempio così, perché qui c'è un po' di ghiaccio a terra, io vado piano, in questo momento il Nettuno sta dormendo nel profondo degli abissi e non sfodera il suo tridente alla massima potenza. La massima potenza è di 630 cavalli, l'abbiamo detto, ma quello che spaventa è il modo di erogarli, è sempre piena.
Su MC20 la tecnologia è già andata avanti di qualche anno rispetto alle macchine che le somigliano a un primo sguardo, ma soprattutto, come dicevamo durante la guida, il vero tesoro di questa macchina è il motore, questo Nettuno. Oltre la tecnologia della doppia camera di scoppio, o meglio della precamera di combustione che ha il Nettuno, il vantaggio di questo motore così piccolo e compatto è che può essere montato molto più in basso e in posizione molto più arretrata verso l'abitacolo, quindi all'interno dell'asse posteriore. Questo ovviamente fa derivare un comportamento stradale eccezionale, molto diverso da macchine che invece sono costrette a montare il motore molto più in alto e magari più fuori e lontano dall'abitacolo. Questa soluzione qui, che per fortuna sull'MC20 è ancora completamente endotermica, è un po' la soluzione del futuro. Adesso vedremo tutte le macchine andare verso motori più piccoli, biturbo e con tecnologie sempre più simili a questa qui, e troveranno il modo di rendere i motori sempre più piccoli, efficienti, leggeri e posizionabili nel corpo vettura in modo da avere una dinamica ideale. Il rumore è un po' meglio di come ci siamo abituati ormai a sentire motori sportivi, è un bel suono cupo, basso, tipico del V6 sovralimentato, è bello, non è invadente, io spero che arriverà poi una versione più invadente, come piace a noi. Allora, parlato del motore, che è la vera novità, il punto di maggior forza dell'MC20, andiamo a parlare della dinamica. Allora, qui mi tolgo subito un piccolo dente che è purtroppo il discorso che ormai le macchine sono fatte by wire, quindi la risposta del pedale del freno o anche lo sterzo ormai sono totalmente elettrici e quindi volente o nolente la macchina è disconnessa dal pilota. Ci sono case madre molto più brave a non fartene accorgere e altre meno. In questo caso siamo in un buon compromesso, nel senso che l'utente medio, il normale acquirente, il cliente più comune di queste macchine non capirà mai e poi mai la differenza. L'unica forse critica, che in realtà secondo me non è neanche una critica, che può fare l'utente medio a questa macchina è il feeling del pedale freno. Nella prima parte della frenata, ovvero quando si annusa la potenza frenante e la risposta del pedale, sembra che non freni, o meglio, ha un feeling un po' morto inizialmente e inizia a prendere dopo. Questo è abbastanza tipico del by-wire e è un feeling un po' più corsaiolo che i collaudatori hanno voluto darle. E poi la macchina che ho io in prova ha i carbo, quindi anche questo è da considerare quando si parla di feeling del pedale. Chiaramente non è una risposta meccanica, c'è un cervello che non è il tuo, che fa in modo di comunicare con il tuo, con i tuoi sensi e darti una risposta più piacevole possibile. Il lavoro è stato fatto ad hoc, però, ripeto, questa è una cosa che va bene per l'utente medio e chiaramente è la stragrande maggioranza di chi compra queste macchine, perché poi magari noi più fortunati che le guidiamo per lavoro, ok, i tecnici, ok, però poi le macchine vanno vendute purtroppo non a noi, ma a chi se le può permettere, e quel tipo di persona raramente corrisponde a un purista amante competente della guida. Magari sì, ma non sempre. Quindi in ottica cliente, in ottica non far ammazzare nessuno alla guida dell'MC20, tante cose vanno tarate in base a questo. Però poi quando si tratta di frenare, frena. E a me non dispiace neanche che abbiano scelto questo tipo di feeling, perché è molto vecchia scuola in un senso buono, cioè oggi siamo abituati che una supercar e anche una macchina di tutti i giorni abbia una risposta del pedale immediata e anche esagerata, che questa non ha. Stesso discorso su alcuni sterzi, questo non è fastidiosamente iperdiretto come per esempio le prime Giulia Quadrifoglio, che dopo hanno migliorato ma all'inizio erano veramente esasperate come risposta di sterzo. Qui l'hanno studiato in modo che sia molto più dolce, poi ci si abitua subito, bisogna entrare un po' nel suo mondo e l'MC20 sta in un mondo tutto suo, dobbiamo parlare anche di questo. A livello di guida è molto diversa da F8, da Huracan e dalle McLaren. Il passo è molto simile a quello dell'Huracan e dimensione pneumatici perfetta per la proporzione della macchina. Ne deriva un inserimento sempre abbastanza sicuro, tranne quando in casi come questo purtroppo le gomme non riescono a stare al passo del telaio del resto della macchina, però comunque riesce a riconoscere che
è una questione di freddo, di gomme non adatte alla stagione in cui siamo, il resto è un altro conto, la macchina va da Dio. Ci sono 3 modalità di guida, sono GT, Sport e Corsa, poi ovviamente c'è anche il Wet che non considero neanche. In modalità GT, che è la più stradale, la macchina secondo me è stupenda su strada appunto. Sono separabili le risposte delle sospensioni da quelle del motore, quasi sempre, quasi in tutte le modalità credo, quindi almeno da quello che ho provato io, come dovrebbe essere. Poi in realtà la maggior parte di queste macchine te le usi in corsa perché le modalità stradali sono tristi. Qua no, la modalità GT, ovvero la più stradale, non è assolutamente triste, anzi è la più giusta, ma è una cosa che ho provato praticamente solo su MC20. Tutte le altre, o quasi tutte, hanno queste modalità super tristi che su strada alla fine non usano soltanto i rimbambiti perché non è bella. Invece questa qui no, questa qui GT è bella e forse in corsa è meno bella su strada perché inizia a saltare a destra e a sinistra, nel senso che dobbiamo considerare di che strade stiamo parlando, ma la motricità è ottima, ottima. Il differenziale autobloccante lavora da Dio e questo è abbastanza percepibile sui fondi un po' meno ricchi di grip. L'ergonomia è ottima, i sedili sono veramente più comodi del dovuto, il volante è praticamente quello della Giulia Quadrifoglio, questo sì, si riconosce, ma è un bene perché era un ottimo volante. C'è modo di farsi una posizione di guida quasi perfetta anche per i più alti, quelli più alti di me forse faticano un minimo con ginocchia e distanza volante, ma per me siamo ancora abbondantemente nel limite. La nota veramente dolente e non è una critica all'MC20 ma una critica alla moda e al trend del momento in generale, quindi tutte le macchine, lei è perfettamente in linea con la moda del momento, è la moda il problema, ovvero comandi touch dove non servono, comandi touch che ti distraggono. Ad esempio climatizzazione, se io voglio abbassare di una velocità la ventola devo fare talmente tanta attenzione a dove premo con questo dito che praticamente devo perdere l'attenzione sulla strada, è inevitabile. E questa cosa secondo me è di uno sbagliato che ci accorgeremo forse fra qualche anno. Qui apprezzo invece che i comandi sul volante sono ancora dei tasti, dei bottoni sensibili. Sull'SF90 per esempio si ha già questo touch sul volante che è una cretinata incredibile, veramente non fa bene a nessuno. Quindi anche qui questo grande display che c'è al centro, molto moderno e molto futuristico, in realtà ti distrae dalla guida, e è così, che parliamoci chiaro, prima ce ne accorgiamo tutti e meglio è. Quindi anche Tesla e compagnia bella, grazie di tutto, basta così, avete fatto abbastanza danni. Anche qui si torna al discorso di una vettura molto adatta ai lunghi viaggi e alla guida confortevole, lasciando perdere che è un mostro, perché lo è. È davvero tanto orientata alla comodità, al comfort, alle coccole. Non so se la preferisco per viaggiare o per andare forte. E per me è difficile dire una cosa del genere. Mi fa pensare. Mi fa pensare. Aspetto una versione ancora più cattiva, però qui come compromesso eleganza, sportività, complimenti Maserati, perché come da curriculum la macchina incarna perfettamente l'anima di Maserati. E poi è ancora endotermica, quindi godiamocele!